quando incontrare incontrare arrivo raccogliere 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 piace piace parimento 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 ascolta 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 imparare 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 colore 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 quando quando incontrare incontrare arrivo arrivo raccogliere raccogliere piace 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 appena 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 parimento parimento costo ascolto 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 e ���ании Imparare, imparare, colore, colore, viso, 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 viso. Provare Figlia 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 Vendere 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 Brutto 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 Chiamata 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 Gonna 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 Sopra Sopra Fornitura Fornitura scolastica Fornitura scolastica Fornitura scolastica Fornitura scolastica Viso Viso Provare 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 Figlia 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 Vendere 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 Malato. Padre? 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 Naso. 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 Prendere. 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 Visita. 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 Preoccupazione. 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 arrabbiato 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 sedia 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 cena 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 cappello cappello malato malato padre padre naso naso prendere prendere visita visita preoccupazione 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 arrabbiato arrabbiato sedia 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 cena cena alto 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 sentire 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 pensare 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 pulito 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 Pulito. Inizio. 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 Cucina. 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 Aspettare. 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 Zucchero. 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 Piangere. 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 Presente. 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 Alto. Alto. Sentire. Sentire. Pensare. Pensare. Pulito. Pulito. Inizio. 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 zucchero piangere presente simpatico simpatico genitori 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 fiore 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 giù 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 riempire salato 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 astuccio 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 lezione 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 bollire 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 asciutto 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 simpatico simpatico genitori genitori fiore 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 giù giù riempire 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 salato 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 riempire ieri riempire ieri e il ieri Asciutto? Squillare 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 Costoso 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 Insegnare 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 Scrivi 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 Coniglio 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 Amore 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 Contento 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 Mettere Affamato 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 Squillare Squillare Costoso Costoso Insegnare Insegnare Scrivi Scrivi Coniglio Coniglio Amore Amore Contento Contento Tecquino Tecquino Mettere Mettere Affamato Affamato Passaggio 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 cibo mai speranza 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 trova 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 il giro il giro il giro il giro acquistare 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 borsa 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 Risposta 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 Soffio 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 Passaggio Cibo Mai Mai Speranza Speranza Trova Trova Il giro Il giro Acquistare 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 Borsa Borsa Risposta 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 Soffio Soffio Uccidere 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 venire venire capire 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 in giro in giro orecchio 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 finire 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 aula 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 pranzo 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 invitare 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 presto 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 uccidere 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 venire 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 capire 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 in giro in giro in giro in giro in giro orecchio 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 finire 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 chiunque Aula Pranzo Pranzo Invitare Invitare Presto Presto Caramella Indietro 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 Contare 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 Taglio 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 Vecchio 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 Scrivonia Scrivonia Pane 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 Piccolo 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 Nonno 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 Oltre Accordare Contare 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 scrivania pane piccolo leone nonno nonno sognare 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 bocca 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 dolce dolce ventoso tigre tigre odiare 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 trasportare mangiare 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 lavaggio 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 caldo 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 sognare sognare bocca bocca dolce dolce ventoso ventoso tigre tigre odiare odiare trasportare trasportare mangiare mangiare lavaggio lavaggio caldo caldo adesso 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 giocare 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 grido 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 centipi Arretrato. Arretrato. Ziola. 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 Dado. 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 Forbici. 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 Friggere. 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 Adesso. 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 Berretto. Berretto. Vedere. Vedere. Arretrato. Arretrato. Adesso. Viola. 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 friggere di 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 poliziotto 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 dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata latte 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 madre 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 saltare saltare pantaloni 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 Serpente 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 Calzini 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 Amaro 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 D D Poliziotto Poliziotto Madre Saltare Saltare Pantaloni Pantaloni Serpente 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 Calzini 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 Amaro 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 Camminare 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 Sensazione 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 ancora freddo freddo lungo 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 leggere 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 aspro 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 fermare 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 uavo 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 pollo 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 camminare camminare sensazione sensazione ancora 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 freddo freddo lungo lungo leggere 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 aspro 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 fermare fermare uovo Uovo Pollo Pollo Volpe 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 Abiti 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 Dito del piede Dito del piede Dito del piede Dito del piede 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 A A A Blu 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 Facile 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 Gesso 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 Gomma Gomma Per cancellare Gomma Per cancellare Gomma Per cancellare Notare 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 Volpe Volpe Abiti Abiti Dito del piede Dito del piede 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 A A Blu Blu Facile Facile Gesso Gesso Gomma per cancellare Gomma per cancellare Notare Notare Bellissimo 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 Rana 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 Danza Danza Occhio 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 Sporco Sporco Mostrare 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 assetato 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 aiuto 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 spiacente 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 piano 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 bellissimo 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 rana rana danza danza occhio occhio sporco sporco mostrare mostrare assetato assetato aiuto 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 spiacente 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 pieno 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 riso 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 bisogno dente bene dopo dopo delfino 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 veloce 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 righello righello gamba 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 morire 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 riso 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 bisogno bisogno dente dente bene bene dopo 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 delfino delfino veloce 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 morire morire volare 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 famiglia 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 ricco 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 cane cane turno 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 raccontare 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 abbastanza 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 conservare conservare grazie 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato a buon mercato volare volare famiglia famiglia ricco can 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 turno turno raccontare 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 abbastanza abbastanza conservare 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 grazie grazie a buon mercato a buon mercato calcio lode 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 calcio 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 Pesce Nonna Topo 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 Disegnare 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 Restare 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 Camicia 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 Lode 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 Calcio Calcio Dove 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 Colla Colla Pesce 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 Nonna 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 Topo Topo Desegnare Disegnare Disegnare wertare Restare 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 Camicia Mano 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 Manzo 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 Dito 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 Giovane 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 Grigio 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 SEMPRE SEMPRE Gli sport Gli sport Gli sport Gli sport BERE BERE TIRARE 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 messe Mano Mano Manzo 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 Dito dito giovane giovane grigio grigio sempre sempre gli sport gli sport bere bere tirare tirare molto molto mossa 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 patata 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 verde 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 orologio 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 Cravatta Braccio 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 Pallavolo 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 Modificare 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 Rosso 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 Spingere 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 Mossa Mossa Patata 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 Verde Verde Orologio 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 Cravatta Cravatta Braccio Braccio Pallavolo A Pallavolo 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 Eleven Polavolo Modificare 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 Cattare spingere zia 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 gatto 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 dipingere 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 verdura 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 fare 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 tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico libro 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 seguire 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 vivere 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 hidere porta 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 Zia Zia Gatto Gatto Dipingere Dipingere Verdura Fare Fare Tempo meteorologico Tempo meteorologico Libro Libro Seguire Seguire Vivere Vivere Porta Porta Nuvoloso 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 Punto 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 Forte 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 Questa Scusa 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 Ginocchio Medico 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 Catturare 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 Prima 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 Nuvoloso Nuvoloso Punto Punto Giallo Giallo Forte Forte Bagnato Bagnato Scusa Scusa Ginocchio Ginocchio Medico Medico Catturare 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 Prima Prima Dare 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 corto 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 conoscere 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 vicino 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 cavallo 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 capre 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 stare in piedi stare in piedi stare in piedi destra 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 bella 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 basso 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 dare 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 southeastern 澤 fort post of issues conoscere Conoscere Vicino Vicino Cavallo Cavallo Capra Capra Stare in piedi Stare in piedi Destra Destra Bella Bella Basso Spazzola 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 tritare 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 all'uno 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 cantare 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 nipote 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 crescere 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 dentista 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 impostato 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 prima colazione prima colazione prima colazione prima colazione prima colazione Solo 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 Spazzola Spazzola Tritare Tritare Allunno Allunno Cantare Cantare Nipote Nipote Crescere Crescere Dentista Dentista Impostato Impostato Prima colazione Prima colazione Solo Solo Scarp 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 Zio Lento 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 Marrone marrone povero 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 matita elefante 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 gomito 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 insieme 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 magro magro scarpe scarpe zio zio lento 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 marrone marrone povero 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 matita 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 una e e e e lefante e e e e e e GOMITO INSIEME INSIEME MAGRO MAGRO STUDIA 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 PRESTO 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 PEPE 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 COLTELLO COLTELLO POMPIERE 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 SANDWICH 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 prendere in prestito autunno autunno studia presto pepe pepe coltello coltello pompiere pompiere sandwich sandwich triste triste hanedra prendere in prestito prendere in prestito autunno autunno nero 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 maiale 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 attraverso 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 Lavoro Avere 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 Debole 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 Ridere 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 Mucca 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 Chiedere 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 Dire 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 Nero Nero Maiale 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 Attraverso Attraverso Lavoro Lavoro Avere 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 Debole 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 Ridere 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 Mucca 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 Chiedere Chiedere Dire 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 Spalla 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 Bicicletta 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 Sicuro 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 Amico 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 Cucinare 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 Godere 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 Il petto Il petto Il petto Il petto Dietro a Dietro a Dietro a Dietro a Dietro a Tutti e Tutti e due Tutti e due Tutti e due Tutti e due Spalla Spalla Bicicletta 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 Cucinare. Cucinare. Godere. Godere. Il petto. Il petto. Dietro a. Dietro a. Dispessore. Dispessore. Tutti e due. Tutti e due. Insegnante. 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 Indossare. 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 Può essere. Può essere. Può essere. Può essere. Collo. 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 Uso. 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 Sorriso. Sorridere. Sorriso. Sorridere. Sorriso. Sorridere. Stomaco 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 Lieto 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 Dormire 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 Stivali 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 Insegnante Insegnante Indossare Indossare Può essere Può essere Collo Collo Uso Uso Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Stomaco Stomaco Lieto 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 Dormire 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 Stivali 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 Tenere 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 Male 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 Riposo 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 Volere Volere Infermiera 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 Inviare Giacca Giacca Acqua Acqua Maiale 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 Piatto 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 Tenere Tenere Male Male Riposo Riposo Volere Volere Infermiera Infermiera Inviare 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 Giacca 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 Acqua Acqua Maiale Maiale Piatto Piatto